Ciao a tutti i burloni sono Marci e benvenuti in questo nuovo video delle PEDWARDS Oggi siamo qui in compagnia di Tech for Raptor, Tearless Blaze e Eren for Play Ciao a tutti, popolo di tutti Hey Marciers Mettete 4000 like Hai voluto lasciare il silenzio Infatti io non sapevo cosa dovevamo fare, ero un attimino in panico Stavo dicendo aspetta, aspetta, intro cosa devo dire, ci stavo pensando Vabbè ragazzi ci vediamo dentro al video, vi lascio all'intro Bella Ragazzi we are in that partita Tat, tat, and, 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 and io parlo di English better than Faptor Raga l'ultimo che metti i blocchi barda, Eren Non è vero perché io sono l'unico che li stava prendendo bene Io ne avevo già uno quindi Marci, Marci non riesco a mettere giù niente No, aspetta, no è Tech, Tech è l'ultimo Tech l'ultimo, teo Di bardare Stiamo tutti sul pote Mi piace La gioca si sta guardare, guarda Comunque raga, mi è entrato qualcosa nell'occhio prima E mi brucia ancora l'occhio sinistro, incredibile Veramente incredibile Very, very incredible Eh, ti sei bruciato col fumo Oh, con quale fumo, scusami Ma qua non usciva del ferro pure Si, si sa, si sa, Marci Nel basso è un'interno Per rilassarti prima dei video Ho avuto un'idea incredibile Hai del ferro? Ma che cazzo ho fatto? Guarda Raga, ho avuto un'idea Vai, sentiamo Ica Sulle scale metterò solo ragnatele sulle scale Pesa, è pesante Ma cattiva Guarda, passano da fuori pur di non Ma spawn anche loro qua dentro Ma non lo sanno Si, si spawn anche loro Mi sono ucciso Ma se ne va già Sempre forte A me raga, vi giuro Ma si, ma non c'ho voglia di tornare e spercar farmi Mi uccido e torno qua Raga, io ve lo giuro mentre la trovo la cosa nell'occhio E mi brucia l'occhio in maniera estrema Ve lo giuro Una bruschetta dentro Una bruschetta La bruschetta Fa un ender chest, Simetz Eh, si Cioè, abbiamo loro, abbiamo loro qua Simetz, ragazzi, mi ha un attimo Mi ha un attimino Eeeh Lo vuoi portarti a te? La porto io Porto io, porto io Raga, non c'è lì, perché mi hai rubato i materiali, mi sa Potrei provarla? Aspetta che adesso faccio quella roba lì Prendo la chest Ok No, no, me l'ha rubato E arrivo Ok Batte Arrivo con la ender chest È morto, è morto, è morto È morto Oh, sta arrivando uno che fa sbilda come Come Jesus Io non gioco su un domani Raga, blocchi, potete portare dei blocchi, per favore Non so, sta arrivando, sta arrivando il buon tir Ma i rossi sono raggiungibili Sì Sì, guarda che vado dei rossi No, ho bisogno di blocchi Allora, Luca, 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 Luca Butta bene un po' se puoi Ok, vai, grazie mille E qua, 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 c'è Guarda, non riesco a colpirlo Guarda, non riesco a colpirlo Ok, è casuto Ma raga, qua spawna l'oro? Sì, dove? In base, sì, sì, sì Ne metto due nell'ender chest prima di morire Ok No, non ci credo! No, raga, non è possibile sta cosa Sei girato, mi ha dato un colpo senza niente in mano Mi ha buttato fuori Non è possibile sta cosa Ma, Tyr, l'ender chest in casa dove è? Eh, falla Ce n'è un altro di oro lì Ah, ok, no, me l'avevo appena raccolto io l'oro Eh... Vabbè, ok Io non l'ho preso Ho fatto una da mettere qui sotto l'armatura È quella che sto usando io adesso Ma sta arrivando qualcuno? Ah, no, è Tyr Ok, aspetta, lo mettiamo qua E ho recuperato l'oro Perfetto Facciamo così Ok Facciamo un paio di cibi Ok Beh, intanto sta spawnando, altro oro Io raga vorrei andare da qualcuno Però ho bisogno di tanti blocchi I blu, i blu Mi sembrano attaccabili C'è mattone Oh, grazie Top Provo a fare un giro al centro No, mi uccide il nostro, mi uccide il nostro Oh, mio Dio, ma devo smetterla lì Adesso muoio, eh Vai che continua ad arrivare gente Oh, mio Dio Ah Raga, ditemi voi, rosso o blu Rosso o blu Da, da lì Il rosso sta salendo Siamo tutti fuori e non c'è te, c'è te che è da solo in base, ve lo dico Sì, da solo Ok, aspetta Dov'è l'hai preso l'oro? Aspetta C'è il rosso qua sopra Eren Non morire con l'oro in mano Ok, l'ho ucciso Non, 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 no, no, no Non, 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 no Vabbè di sacco, Tyr Mettive l'oro Scappa in base Ma l'ender chest È sotto il ponte, è sotto il ponte Ucciso Ah, ok La ritiro io l'ender chest Sono qua vicino Ok, raga Sono dei blu Sono dei blu E non abbiamo visto blu Ah, ma adesso ci siamo andati Tutti quanti Io adesso faccio l'arte Io ho bisogno di suicidarmi Un secondo Non ci credo di nuovo Ma non è possibile Mi ha toccato dentro E sono volato giù di nuovo E non è possibile No ma così guarda Tearless dove sei Così mi ha fatto E mi ha buttato giù Io vado lì solo con un piccone Adesso voglio dire se non ce la faccio Lascio l'oro Perché l'oro devo lasciarlo Ma figuriamoci l'oro non sapeva niente Raga sta arrivando un pirletta Stanno arrivando due pirletti Un verde, un rosso e un blu Torra indietro Ma sembra una marzelletta Un arcobaleno Ho buttato giù il verde Un arcobaleno di sogni Di sogni Di sogni No però ti giuro di sogni no Va bene tutto ma non di sogni Io ve lo dico Il bluen si sta con le ganden Io ho visto ho visto Ma perché mi prendi questa Vabbè ma non è possibile È troppo lontano No raga questo knockback no però Dai senza niente non è possibile Ma vabbè ti sentite che da tipo troppo knockback con la spada Ma che con la spada Ma sei matto Ha mani nude mi ha ucciso di nuovo Anche io sono appena moruto Raga ora me la gioco bene Non si può più provare a fare il rush Perché no Eh no ora no Ok Eh da dove arrivo Ti devo fare l'armatura Sì ma raga non è possibile Adesso devo fare un Oh Il green Raga pensavo fossimo noi Guarda Infatti Guarda che qui siamo noi Ok gialli Non ci so mai Don't preoccupate Don't preoccupate TN Brega Brega Dici oh mamma mia Oh mi faccio un botto di blocchi Ma fai bene Allora qua mi serve Mi serve un altro Oh ciao Come state? Ciao Ciao Ma è stato impazzito Sta parlando con il No raga Non so perché ve l'ho detto Prima mi è entrata qualcosa nell'occhio C'è qualcuno che sta facendo un ponte altissimo verso di noi comunque Eh ve l'ho detto Eh l'ho visto adesso Chiedo scusa Chiedo venia Ma no ma perché l'ha messo qua È uno slopo Raga chiedo arteria Cosa vuol dire? Chiedo venia Madonna È così fredda che Arteria Che si è aggiatato il sangue Mamma mia Tire smettila Chiedo arteria È troppo tireless oggi Raga ho il sangue freddo È troppo tireless È un insulto pesantissimo Raga io ci riprovo dai blu adesso Vengo anch'io se vuoi Vengo anch'io Io ho butto giù tireless Ormai raga è una questione di principio Ormai Vengono dati il supporto con Con la spada Guarda mi butta giù Guarda mi butta Guardalo Guardalo Non l'ho visto Guarda non riesco a prenderlo Non riesco a prenderlo Marci? Ma da quanto lontano ti ha colpito questo giro? Ciao Io sparo a caso nella loro base Sperando di aiutarvi Ciao raga è partito S-Voice È partito No mi sono fregato da solo Ma com'è S-Voice? Ok uno l'ho fatto fuori Ok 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 Oh due fuori Marci No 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 raga Non so che cosa sono nel panico Ok Marci sali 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 Ah è passato grosso Mi fa fuori A pugni Ok no È andato Marci GG GG Stanno andando al centro Lolo Stanno andando al centro I rossi stanno andando al centro No anche i blu Anche i blu Anche i blu Uuu l'ho tirato giù uno Full tutto Bravo Un rosso sta attaccando i blu Full tutto mi ha spezzato guarda Mi ha spezzato un nuovo tirato Ma perchè sta attaccando i blu quel pirla? Che cazzo fa? Le sta fa sbildando come un po' Ucciso Ucciso Ce l'hai dietro Marci? L'ho colpito? Ce l'ho dietro? Dove dietro? Ma cosa ti chiudi dai rossi? Cretitti Dov'è che ce l'ho dietro? Eh No ma Eh aspera Guarda qua il blu Sto cercando di fare A parte che era tirless Non era Marci Ah è tirless Infatti non capivo Stai dicendo Parla Parla a caso oramai Ormai Eren Vedevo uno devastato Raga abbiamo deviato Eren raga Io vedevo uno che sta uccidendo Ok Sarà Marci Non è invece da Tearless che è incattivo Sarà Marci Aspetta che stanno uscendo due rossi E io vado dopo Si Uno l'ho buttato giù No Tearless non farti vedere Ops Vabbè posso farlo vedere io Intanto sono E' caduto è caduto Tearless vai Andiamo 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 Ma i reds E' da solo red Hanno quittato tutti Ti l'ho quittato di cattiveria Perché l'ho tirato giù Ma no Ma che tristezza E' veramente Guarda hai visto come ti ha buttato giù? Madonna Ti sto guardando all'alto Bravo Marci Bravissimo Marci No Ora li bardo lo spawn No Ma che ti vede ci piace Eh si ci sta A un certo punto Vendetta vera Uccidete la raga Ok No si ha fatto la spada per uccidermi Di me non ci credo Seriamente E' un genio Che trolli raga Ma trollate un botto Vabbè ci sta però Raga in tutto ciò è il verde Ma quello che chiedevo anche io E' la da solo che si barda il verde Oddio no raga vi giuro mi ha distrutto Ma siamo tutti un Ah il blu se n'è andato Si No raga comunque vi giuro mi ha distrutto No il blu l'ho ucciso io Non se n'è andato Ma chi è che manca alla fine Adesso ci fregano da qualche parte No Ah l'hai pattato Acquittato Acquittaten raga Che cagone Vabbè C'è solo il verde Allora parci Proviamo a giocarci Me la voglio giocare un attimino bene Carichiamo dai Facendomi solo il Mi faccio il piccone da 13 raga Da 13 Ho messo nel Non serve neanche No noi il piccone scusate Mi serve un po' di oro raga Posso fare una cosa Mi sono fatto l'arco da 13 Posso spaccare l'ultimo letto Perchè? Ah quello di Rossi vai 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 tirle essere qua in avamposto Esatto Stavo chiedendo Raga io ve lo dico il tizio Dovete farmelo uccidere con l'arco Raga per le statistiche Per le statistiche Voglio sentirti tornare boom come fa marchi BOOM Ti ma sto qua ha bardato tutte le scale Però faccio un pillar Onesto Raga ma in base veramente non c'è nessuno No ma marci tanto c'è tanto il verde Raga devo salire fuori E' ender pearl da dietro Vabbè E' un casino arrivare qua sopra raga Non so se riesco a spatterlo sto letto Ma è lì in base il verde? Dì è laggiù Ah Andiamo ti Ah Aspettiamo marci No raga dovete farmelo killare con questo cosa qua Guardate cosa è in mano Con nient'altro Con questo arco da 13 Vai Mo' dove ha overtor piccone È giù in base da lui Sono dietro era lì fino a pochi senti fa ha rotto tutto il ponte qua sopra via aspettati no tir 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 via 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 tir tir aspetta te raga devo spaccare il letto butta giù lì è all'arco vai marcio occhio occhio marci o mio dio è passato marci stai nessuna ragazze pronti ragazzi bocci ben ci ben arrivo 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 ci ben buttatemi del c ben addosso che l'ho preso c'è un api gigante e porco diesel marci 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 c'è il titolo ragazzo momento c'è un api gigante in camera di notte non è possibile guardate marci guardate marci guardiamo marci guardate marci dov'è dov'è il tizion è la sopra sta salendo nell'universo che pillar ragazzo ci fa l'ender perci frega tutti l'ho preso l'ho preso l'ho preso ciao ciao rip ok niente raga c'è una vespa gigante viva le api c'è una no raga vi giuro mi son preso un infarto mi è arrivato sul collo raga non commento quello che ha scritto in chat cosa ha scritto ebrei perché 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 dovrebbe essere un insulto raga l'ho chiusa l'ho chiusa sotto un bicchiere raga non so se mi sentite voi non vi sento raga l'ho chiusa sotto un bicchiere marci adesso per le cose sceniche dovresti prendere tipo un foglio di carta rigido infili sotto il bicchiere che puzza raga era una cilice figaro no raga era una cilice no era una cilice che schifo che puzza che puzza raga raga era un hack del verde grazie a tutti